Bella a tutti da Big Pork, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da XLorenzoMithic95 Vi lascio il suo canale in descrizione E guardate cosa ha creato Un nuovo parkour per la Outlaw Dove sta Lorenzo? Però devo trollare un pochino Dov'è? Dov'è? Ma in canto c'è Kratos Oh ragazzi ci dobbiamo sbricare qua Mi trollano Oh mio Dio, tutti i longhi? Andiamo Dio Guardalo Kratos Proseguiamo tranquillamente noi Quanto corre questa macchina raga Questa volta abbiamo fatto Anzi ieri Abbiamo fatto Un bel levelasianino Con questo Bel macinino Ok Andiamo Oh Eh raga Ci dobbiamo riscaldare Anche perché è il primo parkourito della giornata Qualcuno mi ha superato? Eccolo Lori No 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 raga aspettate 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 Ci dobbiamo concentrare Anche perché Sento il rumore in casa Grazie Regà Io non No Non dico l'altro Allora Piano Ma Perché sono cascata all'inizio Quando potevo fare tutta la prima Regà Ve lo spiegate? Ehi giù Scusami No No raga Io non Perdo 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 raga Veloce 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 No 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 Dai No raga aspettate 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 Via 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 veloce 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 No Ce l'avevo quasi fatto C'ho io crede No credits No raga Ehm Che facciamo? Cosa? Sì Ci siamo C'è Tre ore per prendere sto check Siamo decimi Vediamo se si può fare una super rimonta Aiuto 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 Non ti spegnere Kratos Dove vai? Andiamo Andiamo E se può città? Ok Belli veloci Sono tutti là? Dov'è il check? Dov'è? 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 Dov'è il check? Ha chiuso? Sì Ho preso il check, regà Quinti, quinti, quinti Respawniamo Eh, sono rimasto un po' trollato, regà Poi ho visto Gratos che cittava, quindi Ho detto qua sicuramente si può città Un pochettino Secondo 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 Sali, sali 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 Eh, dai Dai, regà Io, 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 io Devo salire Sì No Dai Levate Dai, te levi da qua Chi è? Gallo Oh, ricordo Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Olori, come stai? Chi è il primero? Ghiru Aspettate Andiamo Belli veloci, belli veloci Mamma mia che Parco, rito, fantastico Al creato, Lorenzo Un meraviglio Squinto Dai Ma ci vanno con me? Tutti con me oggi? Credo che siamo tutti qua Aspettate Facciamo una piccola manovra Sì Dov'è il gallo, regà? Io non lo so, eh Che gara strana Wow, wow, wow Ci siamo Però seguiamo Dritti, non vedo niente Sì, sì Ce la fa salire? Sì Wow Comunque gara fantastica Praticamente Non sento rumori Ma sento tipo l'acqua scorrere Nelle tubature No, non mi chiedete niente, eh Per favore Allora Mettiamoci bene Ok Allora Gallo Andiamo Tardali i primeri Stanno là Stanno là Ma dove scappate? Vorrei sapere No, stanno già là loro Dobbiamo fare questo Mini Giro Ok Andiamo Oh Aiuto, aiuto, aiuto Aiuto, aiuto Aiuto, aiuto Proseguiamo Dai Che dobbiamo recuperare, regà? Allora Ci siamo Oh mio Dio Ok E ora? Discesona? Sì Oddio, oddio, oddio Rapidi, rapidi, rapidi Trollati, trollati, trollati No, no, regà Se mi trollo là E se mi trollo là Che succede? No, secondo me succede Che già sono rimasto trollato Vero? Gallo L'ho visto il gallo E mo' che facciamo? Eeeh Credo che dobbiamo respawnare Per forza Ma guardati dove siamo finiti, eh Che disgrazia Piano, vero? Sì, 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 sì Piano, piano Mettor gallo Se trollo stesso Il gallo Tanto Aiuto Facciamo così? Basta andare là Per favore Ma Io Io non dico più niente In questa gara Sta succedendo di tutto Ok No, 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 no No, no No, di nulla, no Di nulla, no Sì Sì, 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 regà Siamo andati di nulla, però Siamo riusciti a sopravvivere No No, no, no Si può risalire, vero? Sì, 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 sì Stavo Per volire Ok Dove? Che state a fare là? Perché vedete la gente? Ah, non è fermo C'è il parkurito Ah, ma siete cascati Perché chi lo casca qui? Non lo so È Lorenzo il primero? Dai, Lore, quanto sei avanti? Il parkurito è tuo, eh Non puoi andare così veloce Oh, oh, oh No, no, no No, mettiamoci bene E cosa ha fatto là? Mamma mia Dove viene Ok Veloce, veloce Sì Gallo Eccoti qua Occhio ai tetroidi Eh, mi dispiace Wow, guardate che parte ha messo qui Meravigliosa Ehi, vedi, vedi Ricarica, ricarica Veloce, veloce, veloce Veloce, veloce, veloce Dai Ok Ci siamo Dai, dove sei, Lore? Vieni qua Non scappare Sta là Cosa ha fatto qui? Wow Guardate che bella scalinata Saliamo tranquillamente Che qui abbiamo un bel checkpoint Eccolo lì, Lore E poi cosa dobbiamo fare? Andiamo più veloci che possiamo Ok Aiuto, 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 aiuto Aiuto, aiuto, aiuto Ok Ah Ci siamo Ok Non dobbiamo cascare Perché se caschiamo qua, regà È la fine L'URI Pensavo che non lo ritrolla Sui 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 Sei vivo? Ok, andiamo Pensavo che era tipo crashato Allora Proseguiamo Ok Mamma mia che busta che c'ha però Low to low Ho lasciato un po' il gas Saliamo Ah, ok Pensavo che c'era Tipo un cambio Eccolo qua il cambio però Abbiamo anche lì Perché l'altra volta C'è ieri perché dico l'altra volta No Ho sbagliato, ho sbagliato Abbiamo fatto la gara di Tasmaniacs Dove metteva spirali E poi c'era un cambio Quindi avevo paura Andavo leggermente lento No, regà, perché Non devo sbagliare È vietato Allora Cerchiamo di stare Più concentrati Lorenzo pure si è trollato? Sì, sì, sì Ok Lory dove sei? Sei qua? Sì, sì, sì Andiamo, andiamo, andiamo Quelli veloci Tanto è il creatore Possiamo però aspettare Bella zona Per fuori i power curiti Ok Oh, va me prende il check Ok Andiamo Guardalo No, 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 no Check Devo rispondere Non ce lo voglio credere Ha usato il freno istantaneo, regà Chiamiamolo così Ok Frena Prendiamo il checkpoint E ci siamo Proseguiamo Tranquillamente E di qua Oh, oh, oh No, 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 no No, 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 no Saliamo qua Ce la fa? Sì, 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 sì Veramente un bel parkour Perché stiamo Stiamo testando pure Questo fuori strada Qua Non mi fate parlare E praticamente prima abbiamo fatto delle salite super ripide E devo dire che sale veramente bene Ok E in più lo testiamo anche nel parkour Di nuovo E devo dire che è veramente un bel veicolo Che ha aggiunto Rockstar Di qua? Sì, sì, sì Vediamo Belli veloci Siamo a 9 minuti di parkour Dov'è il check? Sta lì, regà Andiamo, andiamo Più rapidi che possiamo, eh Vediamo se sta registrando Sì, sì C'ho paura perché si bagga l'audio, regà È raro che succede Però Però, regà Non succede Ok Andiamo, andiamo, andiamo Veloci, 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 veloci Bello il parkour Do qua Ok Ci siamo Ah, di qua Sì, sì, sì Dov'è l'altro check? No No, regà Ma perché? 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 Fa niente Tanto il primero È il creador Quindi non me può frega la primera È vietato Allora Da quello che ho capito Bisogna andare piano qua Non bisogna andare così veloci Ok Proseguiamo tranquillamente Oh mio Dio Sì, se stiamo centrali va bene Però se andiamo troppo veloci Può succedere Che rimaniamo Trollati Rompiamo questo segnalino Anzi lo buttiamo solo giù Così gli altri Se trollano Ok Andiamo Tranquilli Lui sta già su? Sì, sì, sì Andiamo Alla Turbo, turbo, turbo Lore, non mi trolla Lore Guardalo Guardalo No, se non credo Sono ancora vivo Se non credo Freno, frena, frena Per favore Fa messa lì Che ci mettiamo 50 anni Se comincio a trollare Ce la faccio? Uomo che bravo Meno male che non mi trolla Veloce, Lore Veloce Ok, poveretto L'abbiamo buttato Dov'è? Una respawn È rimasto lì No, è respawnato È respawnato Vieni, Lore Sta fermo Non si sa perché Allora No, no Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Il sueno Il sueno Creatore Proprietario No, no Piano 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 Uro Guardate qua L'avevo visto La miniatura Guardate che finale Mamme fa la miniatura Sui Comunque sia Andiamoci a prendere Questa bella Primera posizione Se vi è piaciuto Il parkour Di X Lorenzo Mythic 95 Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate nel mio primo canale Porkmoz E noi ci becchiamo Nel prossimo video Bella